Giorno, sei mai, despertare, angi. Sono le snove e mezza da mattina. Buongiorno, buongiorno. Perchè mi ha despertat? Ehm... Tiè, che non tiñi inspiraciò. T'ho giuro, non è bello. Pa, ti ho s'ha avogut xapare. Ehm... Ehm... William. Francesco. Ehm... Marco. Anthony. Danilo. Chiara di Porti. Ehm... La Vanessa. No, si sono gravati. Alessia. Alessio. Muchillo. Erika. Ehm... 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 Laura. Con timides. Con timides. Con timides. Ehm... Ia, joder... Dissi algo. Dissi algo. Ia, di algo, va. Que se me sta nuca. Dissi algo, va, que se me stanno subendo. Ia, che senso se me stanno subendo la usa. Ia, che se me stanno subendo la pena. Ha xa ora ritareando. No. No. Que tu dice no, che non ritareare! Nooo! Ma che sei una signora parieta. no qui vive la Maria vale vale non tornare a gravare il club qui voi quanto portatevo? molto molto poc 3 minuti filmarevi che ci siamo escapati correnti osi e si è grosso no, ha detto Non ti ho avuto autorizzazione, sono meno. A ver, eh, joder! Joder mi joder! Maria non gravi perché ho ti chavo! No, non ti discutiamo molto! Tiè, so' va a tenere, no? Eh, l'altra non c'erano che non c'erano. Ah, che me discutino. Alla patà, vieni, vieni! Vieni, vieni! Ehm, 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 vieni, vieni, vieni! I tutti! E, soprattutto, il William, el Giovanni, l'Antoni. detailsco www. warpnechiastro.it Mielangelo cho. Tutti. A tutti il gemellaggio. Il Mischelangelo. E che speriamo che per Nadal vaisseggio. Un Giddiet il Natale, qui! Lo vogliamo qui! Aque anche il Paty. Ahalui, ma comunque io marcio. Que mierda mi man tenendo? Pa, ma Drama. исторico Dani Bocca. Eh Maria, che non sai cosa dire, che... Buon voyage! Una... Buona nit, buon giornal! Nene, non vingos la font! Morier, Angie... Es che tia, non sai cosa dire, comprenme, no? Es che non lo entero in tanto me. Total, che... Es che tia, sto il rato la madre, esco, us estime un po, e che già sta. Us estime molto a tutti, molto. Sì che... Sabeu che... Se volete andare... Que tindreu due case, o meno. Tenei molti gani di tornare a Caltanissetta. No qui a Catalunya, a Sicilia? A Catalunya no, a Sicilia. A Sicilia. E... Bueno... Non c'è nulla di più. E che... E che... E che... E che... Es che usi diam... Am... Am singular, non plural. Che so siano? Amor di bene troppo? Diamo di vera troppo! Ehm... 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 D... V... Ehm... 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 eri... Ehm... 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 Cei ci sarà... Questo sarà... Tunece un crassi diCamino... C'è t dezessi? Certo siano? no... Certo... No S'assustaranno Questa è la strada Questa è la nostra strada La strada Un carro Destrosato Un bicho Obris Una merda Com m'enfonja fliparé No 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 Una Molta Dium Jun Questa è una柴 Una Cont tiltedos Questa è una esploda La'mod装 Un cont治sei i la moguera No se neравisca Cosa in Cataluña? Un peluto, qui vuole peluto Ad hoc Here you like It's more nice It's beautiful And dangerous It's very dangerous Come on You can Come on when you When you're in a room When you're in a room When you're in a room You're in a room I'm not sure what you're doing I'm not sure what you're doing This is my house Ok? This is my house Ok, it's my house I don't know It's my house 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 It's my house